Ti sussurrai qualcosa che non ricordo e vidi i tuoi occhi sorridenti nel miei diventare tristi. La vita, dicesti, e fermasti la frase appena iniziata, ma gli occhi continuavano a parlare e dicevano tante cose. Ancora oggi, in fondo a un bicchiere di whisky mi appari con gli occhi tristi e mi agghiacci il cuore.